Corso di formazione stamani con oggetto la nuova normativa in materia di bilanci degli enti pubblici. È entrata in vigore da quest'anno la nuova contabilità armonizzata, risponde alle esigenze di veridicità, efficienza e trasparenza del sistema contabile pubblico. Relatore il professor Francesco Delfino, esponente del settore e consulente del Dipartimento degli Affari Regionali della Presidenza del Consiglio dei Ministri, oltre che autore di numerose pubblicazioni sulla finanza pubblica. Il corso è stato organizzato dal Libero Consorzio di Agrigento. Il motivo per cui abbiamo ritenuto di fare questo convegno proprio all'inizio d'anno è proprio per cercare di dare la maggiore informazione ai comuni, soprattutto ai comuni, ma anche ai dipendenti del nostro ente sugli adempimenti che bisogna fare a seguito dell'entrata a regime ormai del nuovo sistema contabile armonizzato, che è un sistema abbastanza complesso e che richiede tutta una serie di adempimenti e quindi adempimenti che vanno fatti con una certa rapidità, anche perché sono praticamente poi sono nuovi e quindi comportano delle difficoltà operative, eccetera, eccetera. Quindi abbiamo ritenuto che sia il momento non aspettare metà anno, ma farlo proprio a inizio d'anno per questo motivo. Un corso che ha coinvolto diversi dipendenti, non solo della provincia, ma anche dei comuni. Evidentemente questa era una esigenza particolarmente sentita non soltanto da noi come funzionari dell'ente del Libero Consorzio, ma anche da tutti i comuni, e questo lo si evidenzia proprio dalla presenza massiccia che abbiamo avuto oggi, non solo per quanto riguarda i comuni, ma anche dalle province. Abbiamo anche la presenza della provincia di Palermo, di Messina, di Enna, di Caltanissetta, quindi evidentemente questo era un corso la cui necessità è avvertita dalla stragrande maggioranza dei funzionari che operano non solo nel settore finanziario, ma nell'ente diciamo in generale. Capito? Cioè chiede che l'ente locale governi i flussi del saldo di finanza pubblica, quel saldo tra entrate finali e spese finali. Cosa vi ho detto? Per il 2016 siamo ancora in competenza, capito? Perché la legge 243 sul pareggio dice ma come, scusa Delfino, ma abbi pazienza, il problema di cassa lo governo io come ragioniere. I responsabili di altri uffici avranno le autorizzazioni di cassa sui loro. Non può fare come ha fatto sino adesso. Io mando gli atti